5, 4, 3, 2, 1, vai, vai 200, addosso a destra o meno, in sinistra 2 più apre, diventa 5, diventa addosso a sinistra o vai 100, piega a destra o meno, in sinistra 5, tieni lungo, per attenzione, destra 3 più apre, 3 più apre, per dosso a sinistra o meno, 50, attenzione, attenzione, pivio, sinistra 1 meno, sale, e vai 100, al muro dosso più diventa piega a destra, vai 200, e dal bianco, destra 5 apre, per la ritarda dopo il palo, attenzione, scende, stringe, sinistra 4, tieni, in anticipa, destra 5 apre, e vai 200, tossati, dopo albero, dosso a sinistra o più, vai 80, diventa sinistra 5, sì, 70, diventa anticipa, sinistra 4 apre poco, in destra 5 meno o meno, diventa 2, in bibio destro, in bibio destro, vai 80, piega a sinistra, diventa 5 più, in anticipa destra 5, tieni, per, imposta e anticipa a dosso a sinistra, in anticipa a destra 5 più apre, e vai 150, al dosso meno o meno, stai a sinistra, in attenzione, destra 2 più apre, in piega a sinistra, vai 80, e ridarda dopo il sieve, destra 5 lunghissima, in attenzione, attenzione, pubio, stringe, sinistra 4 meno, 50 diventa addosso, sinistro meno, alle gomme, stringe, in destra 3 meno, attenzione, tieni centro, tieni centro, per, vai sinistra 5 lunga, 50 diventa meno, in anticipa a destra 3 più, apre molto, la 3 più 70, attenzione, diventa 2, apre, scivola, e stringe molto sul ponte, e vai 70, dosso più lunghissimo, vai 100, allo sporco e alla palla, sporco, palla, destra 1, in bibio leva, e vai 100, al palo, al bianco, scusa, al bianco, piega a sinistra, vai 150, e dal muro, dosso sinistro più, vai 150, e dalla rete a sinistra, 5, 60, alle gomme, diventa meno, stringe, attenzione, 80 a vista, e dalle gomme nascoste, dosso destro, 40, diventa meno, scende, 70, attenzione, sinistra, 1 meno lunga, 1 meno lunga, in, destra 2 più, in, sfiora, sinistra 2 più, diventa dosso più, vai 70, sinistri, ed attenzione, destra 2, attenzione, 2, in, sinistra 2 più, diventa, piega a sinistra meno lunga, in, destra 2, 2, adesso destra 2, vai 80, destra 3 più, apre largo, e 150, stai a destra, in, sinistra 2, ritardalo un pochino, un secondo meglio rispetto al migliore nostro, vai 100, vai dosso sinistro, 150, dosso destro, tieni, per ritardo alla statina, dosso sinistro, attenzione, diventa sinistra, 4 meno, stringe moto, 4 meno, eh, ed apre in, anticipa, destra 3 più, apre, e vai 150, dosso destro, 50, attenzione, ringhiera bianca diventa meno, dosso meno, in, sinistra 3 più, lunghissima, dossata, in fondo, in, sinistra 3 più, lunga sì, 3 più, lunga sì, vai 200 dossati, in fondo al dosso, destra 3 più, si tieni, 3 più, si tieni, per, sinistra 3 lunga, vai 80, dosso più lungo, in anticipa, sinistra 4 più, diventa più più lunga, e vai 70, diventa 5 meno, in, dosso destro, meno meno, in, attenzione, attenzione, sinistra 1 più, bibio sale, vai dosso destro, vai 100, al primo muro, anticipa, dosso sinistro, 80, diventa sinistra 3 meno, diventa 3 meno, in attenzione, anticipa, destra 2 più, apre, 2 più apre, anticipa, vai 100, al bianco, dosso destro, in, sfiora tronco, sinistra, diventa dosso più, due tempi, e vai 100, e dalla compressione, piega sinistra, stessa sinistra, e vai 150, al palo nero, destra 2, 1, bibio largo, destra 1, leva, e vai 200, subito, dopo il dosso, dopo il dosso, destra 5 più, e vai 200 dossati, stai a destra, al dosso, attenzione, attenzione, scigano doppia veloce, quindi, doppia veloce, sinistra 2 in destra, 60, diventa dosso più destro, vai 100, diventa piega destra, tieni lungo, per ritardi anticipa, sinistra 4, ritardi anticipa, in destra 4 apre, anticipa, la 4 apre, in sinistra 5 lunga, tieni lungo, lunga, tieni lungo, per attenzione, dopo dosso, destra 3 più, attenzione, vai 50, diventa piega destra, 60 diventa meno, per sinistra 3, lunga tieni, 3 lunga tieni, in piega destra, in, vai piega sinistra, vai 80, attenzione, bibio, sinistra 2, 50, ai dronchi, diventa 4 meno meno, tieni, in attenzione, attenzione, destra 2 meno, tieni gira, eh, tieni gira, vai 150, attenzione, sinistra 2 più lunga, si poco, ripeto, 2 più lunga, si poco, in, anticipa destra 3 apre, in vai piega sinistra, vai 150, piega sinistra, vai 100, vai 100, fine, dosso destro o meno, diventa piega destra, giù, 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 stoppa, 5,27